Il Follonica batte 7-2 nell'anticipo della 24esima giornata il Breganze, ma la notizia del giorno è certamente la lunga squalifica che ha rimediata da Francesco Banini dopo i fatti di Monza. Il presidente del Follonica, Franco Ciullini, è anche avvocato, quindi ha fatto sempre ricorsi per la squadra del Golfo. Presidente, cosa sta succedendo? Cosa sta succedendo? Abbiamo preso atto di questa pronunzia del giudice unico. Gli strumenti tecnico-giuridici ci sono, presentiamo un ricorso nelle forme di legge e confidiamo che la giustizia sportiva, analizzando i fatti, arrivi a togliere questa ingiusta per me squalifica riportata da Francesco. L'episodio è stato sicuramente male interpretato dall'arbitro, che secondo me ha percepito una cosa che nella realtà dei fatti non c'è stata. Apparentemente questo contatto è avvenuto in una zona dove, senza motivo, senza ragione, senza precedente, una partita tranquilla. Non ci sono ragioni secondo me che giustificassero anche un gesto inconsulto da parte di un giocatore come Francesco. Ripeto, purtroppo la nostra giustizia sportiva ha delle caratteristiche particolari, hanno applicato la norma dell'articolo 15 del regolamento così come è dettata dal legislatore. Che vi devo dire? Ripeto, a me non convince assolutamente questa cosa. Non mi convince perché l'evento in sé per sé è caratteristico proprio di un caso di un contatto fortuito. L'arbitro l'ha percepito diversamente e la percezione dell'arbitro però non è fatto. Se si fosse in un tribunale questo elemento non potrebbe nemmeno testimoniare su un elemento di percezione di una circostanza che poi provocherebbe un'ipotesi di reato. Dunque, noi confidiamo nella giustizia sportiva, ci stiamo già organizzando, abbiamo già presentato il preavviso di tutto quello che deve essere fatto. Confidiamo, ripeto, perché sarebbe un danno enorme non per il Follonica in sé per sé, e lo è, ma un danno anche per il giocatore, che è una delle pedine fondamentali della squadra e anche a livello nazionale uno dei migliori giovani che ci sono. Questo a mio parere è un pregiudizio per tutti, oltre che dell'onore del ragazzo, che questo non va sottolineato, non va dimenticato, volevo dire, perché chiaramente è un episodio che poi va sui giornali, va sulla stampa a livello credo internazionale, e l'onore di una persona va tutelata e noi faremo di tutto per difendere Francesco in ogni sede opportuna, anche eventualmente extrasportiva.